Mi spavento terribilmente Perché io sono il capitano Cuppolone figlio di Scipione, ipote di Merone terrore di tutta Roma la torpignattara a Garbatella Io penso che 22.000 maestri di aritmetica non potrebbero contare in tre anni gli morti che io ho ammazzato con questa mia spada ma stiga gatti Castigamato, castigamato ma che sono pure arrivò a sta marescia cancaro i campi, alla guerra ai soldi ai soldi e alla guerra asurro sul corpo di Cristo che non mi c'è parà più in campo oh e questo chi è? oh tu, lì qua, chi sei? quando vai? quando vieni? che lavoro fai? extra comunitario? aver visto chi l'ha visto? il passaporte, il passaporto che fai passire qua? da quanto tempo sei in città? sei una vada bene? da che famiglia sei? ma soprattutto sai servì? oh cancaro miscena mi non vuoi capire una maldita volevo semplicemente sapere se sei il padrone oh mister ma sto arrivando in sto punto e verresti a servizio mio? oh mister sia bene perché un eroe del mio grado non può testare sì né domestico ma mister l'ha domesticato io me a quanti mesci che vorresti dare? ti darò un sordo de cascio in più di quello che guadagno ora te sta bene? pota della deromina mister si animale come da